No Bravo, sei un bambino che ascolta Nel naso te lo metti, amore Devo dirle che potrei denunciarla per contraffazione Questo qui è il mio logo, Gino Lei è un contraffattore Fai l'abusivo Fai l'abusivo Io spero di fare uno di quei video Tipo che mi sforzo e faccio una super scoregia Nel mondo virale del mondo Continui a spingere Tento solo a staccare 3, 2, 1, via Dai, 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 dai Tu moi casca tutto Ti aiutato a zero 2, 1, via ok adesso, via, giù, via, via, spingi, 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 mangio, mangio, aiutami, aiuto, tre, due, devi spingere, uno, via, aiuto, mi hai aiutato, un filino,